Hai capito? Hai capito? Hai capito? Ma chi è tuo figlio? Lo so, ma se non ce lo dici tu a chi c'ha dice? No, ma non mi sta a sentire. Allora, forse non hai capito. Essendo che tu sei il padre, quello magari a te ti sta a sentire. Sì, no, perché chi lo porta proprio secch. No, è vero, porto proprio secch. Veramente, te lo giuro, la tavola non ce l'ha fatta fare live la tavola. Ti giuro. Ma veramente, c'è la cheat pure, Gesù, già, fammi sta cortesia. Chi lo pongo qua a YouTube si è iscritto con Gesù il Misericordioso, questo nome qua. Eh, non sapevo che si era iscritto un po' a YouTube. Lo so, ma tu sei padre, però, hai sta sapere. Comunque fammi sta cosa, ti dice che ci facesse fare sta live grazie a Dio, è in grazia tua, no? Cioè, in grazia di Dio perché sono abituata ovviamente a darti. In grazia tua, sì, sì. E chiammi, Vincella, fallo sta tranquillo, fallo fare un'altra cosa mentre li facciamo la live, sì, sì. Ok, ok. Vabbè, vabbè. Vabbè, ci sentiamo, state buono, ciao, ciao. Buonasera ragazzi, buonasera. Come state? Sta a posto, aiù? Ci stai parlando al telefono con Dio? Ci stavi spiegando su fatto Gesù il misericordioso che sarebbe il figlio? Tu aiù, direttamente gli dico a lui che con figlio sta portando secci, non ci fa fare più la live e quindi so a cercare di parlare con padre. Dimmi un po' che succede in questa live. Io ho fatto il possibile, poi si cara lì, io non ho proprio idea. Vediamo un attimo come state. Scusate se faccio sempre questi stuzzato prima di iniziare, ma è giusto per un po'. Starci manchi perché lo faccio. Comunque, fammi vedere chi ci sta in linea. Eccoli qua, voglio, ma come sono contento di leggere i vostri nomi, perché mi sa di affetto, perché tutti i lunedì leggo sempre gli stessi nomi, a me mi fa molto piacere e voglio subito salutarvi. Allora, saluto Ale Falco, Giuseppe Annaloro, Gesù il Misericordioso, mannaggia, mannaggia. Marsupia Rain, che deve essere una nuova, Salvatore Bellini, che invece è un nostro affezionatissimo, Nicola Monda, poi c'è sta Chiunisciù. Ah, ecco qua, Virgilia, c'è sta, Virgilia, eccola qua, e voglio scusate che se ne è finita la barra, se ne è finita la barra, eccola qua, Anna Rita Cozzolino, chi ci sta più? Teniamo pure a Higuain Insigne. Questa sera abbiamo due calciatori del Napoli. Attenzione, attenzione, la live oramai sta diventando proprio famosissima. Poi chi ci sta più? Carnacchi 79, bellissimo. E vabbè, chi si ma più? Aspetta, coccolunata, chi mi scorda, coccolunata, non mi dimentico nessuno fino a mo'. Voglio, sono troppo contento, spero che si vede, spero che si sente, perché l'Undori ci ha mandussugato proprio, con chi Lucazzi di tempo purtroppo, un po' il tempo, un po' la connessione amico fa schifo, e abbiamo fatto una live che giustamente abbiamo fatto la live, poi. Abbiamo fatto una mezza live, che effettivamente era una mezza chiave, però ci riprenderemo questa sera, ci riprendiamo questa sera, e non vedevo l'ora, non vedevo l'ora veramente di fare questa live. Allora, dopo poi ovviamente ci sarà l'intervento di Piettepullo, come suo solito entrerà verso le 10 e spero che abbia preparato anche una delle tue poesie. Perché gliel'ho detto, non so se si sa ricordato, però penso che l'ha preparato, penso che l'ha preparato. Andiamo subito a leggere i commenti. Allora, ok. Marsupiarene, Fabrizio, sei pronto? Sono prontissimo, voglio, sono prontissimo. Anzi, scusate se immagini il suo pigiama, però stasera volevo fare un po' più, cioè, un po' più, sempre su pigiama, non si può guardare più. Ma ci mise una maglietta un po' più così, un po' più per far capire pure che qualche magliettina ce l'ho. Ale Falco, siamo quasi sempre gli stessi. Gesù, Virgilia, Salvatore e tutta la band. Ah sì, la gita a me mi fa piacere, voglio, è un affezionamento, lo vedo come una cosa di affezione, come si dice? Affezionamento, vabbè, comunque fate capire quello che volevo dire. Allora, Salvatore Bellini, muove Gesù il misericordioso a rinda cucinatori, no, no, siamo metti, già sta qua, già sta qua. Fulmine giallo, buonasera Frank. Puh, chi lui sfrutta, no, allora, lui si chiama Carmine Guaracino, e però mi chiama Frank, e allora io lo chiamerò Carmine Catapano, e lui già lo sa, lui già lo sa. Pure Giuseppe che dice, no, era, l'idea
fa piacere, mi fa piacere, una stronzata, niente di che, Giuseppe. Sta pure Vittorio Montagna, che Dio ti benedica Fabrizio, grazie Vittorio, anche che Dio benedica anche te. Anzi, ero più di il telefono perché oramai mi ha girato il numero cellulare e quindi a posto. Voglio cogliere l'occasione per salutare anche due nomi che vedo qua, Antonio Oliviero e Giocondo Nicastro. Antonio Oliviero non mi ricordo se c'era già qualche altra volta. Giocondo Nicastro invece sì, me lo ricordo. Giocondo Nicastro me lo ricordo perché è un nome che rimane impresso. Che rimane. Niente, voglio tutto bene. Io spero che state benissimo. Io sto benissimo perché c'è sto sole, perché è venuto la primavera e quindi sto proprio bene, bene, bene. Questo sole penso che ci mette anche un po' di allegria a tutti quanti e quindi sì, tutto a posto. Io non lo posso proprio lamentare. Oggi ho mangiato pure prima di fare il live, quindi ho un bicchiere d'acqua staccato, quindi tranquillo, posso parlare, posso andare avanti per un'oretta tranquillamente. Ale Falco ha detto ci sarà anche Pietrepullo, sì, già l'ho detto pochissimo fa, penso che l'hai sentito, viene fra poco. Dice Maro, quando leggo su commenti Gesù misericordioso ho sempre tanta paura, però non sta dicendo niente di che, non sta dicendo niente di che. Allora, andiamo avanti. Rossa, rossa. Vabbè, intanto sbloccano i commenti, ma giudice foto però andiamo avanti ugualmente. Voglio, noi stiamo facendo sempre nuovi video, non vi preoccupate se questa settimana non abbiamo pubblicato niente, però abbiamo anche pubblicato qualche video così, non so se avete visto questa stronzata fatta col telefonino, giusto per farci divertire, però stiamo preparando altri tipi di video che ci vuole un po' più tempo, quindi li stiamo cercando di fare quanto prima possibile ci sarà da divertirsi, non vi preoccupate, sempre cose nostre, cose che cazzo. Aspetta un attimo, allora, niente, voglio. Aspettate un attimo, ogni tanto ho paura perché si bloccano i commenti, ho paura di non essere più in linea, quindi vado un po' a Facebook e vado a vedere si sono in linea. Ah, non lo so. Vabbè, comunque intanto vado a invitare Piettepool perché mi dice che non ha ricevuto invito, quindi glielo mando un'altra volta. Intanto voglio, voi scrivete quello che volete, come al solito potete domandare tutto quello che volete, potete chiedermi tutto quello che volete, ovviamente tranne i soldi perché quelli non ci stanno e quindi non vi posso accontentare a questo punto di vista. Allora, pubblichiamo l'invito a Piettipool che su YouTube c'è questo nome Francesco Super V, eccolo qua, e l'hanno pubblicato. Aspetta un attimo, invita Francesca, se mi stai sentendo, io ti ho invitato proprio in questo momento qua precisissimo. Quindi noi andiamo avanti. L'invito della giornata, ci sono due campanelli in Daretti che mi faceva capire che l'invito per la giornata. Voglio commento di Gesù il misericordioso. Ti prego, mi saluti con il mio nome, mi chiamo Gaetano. Grazie. Grande Gaetano, grande. Gaetano, io ti voglio bene, lo sai, io ti stimo, qua ti vogliamo bene tutti e se tu non ci porti più peste, noi ti vogliamo ancora più bene. Quindi te lo dico proprio a nome di tutti i partecipanti di questa live. Tu sei un grande, Gesù, sei sempre stato un grande e noi ti amiamo. Però non ci portasecci, va bene? Ok, perché questa live è una cosa importante, noi la vogliamo fare tutti i lunedì, ci vediamo, ci salutiamo, quindi è un appuntamento importante. Andiamo avanti. Allora, Ale Falco, oggi a Napoli il tempo è stato bellissimo, lo so Ale, è stata una giornata, ma sono già 2 o 3 giorni, forse 4, che il tempo è meraviglioso e ci fa stare bene tutti quanti. Virgilia, fa prima la maglia della salute, ma come? La maglia della salute, immagini se una magliettella estiva, una cosa più fresca, la maglia della salute, la maglia della salute fa schifo, è bianca, ma chi sarà sta sfascimento delle case, secondo me, mi fa brutto a me, ma mi imbruttisce pure le magliette. Vabbè, comunque, mannaggia. Ah, ecco qua, Gianni Napoli, Cielo buonasera, grande Gianni Napoli, un grande nostro fan che oramai ci segue sempre, Susi Mancini, la saluto, Bruno Esposito, ecco no, Bruno Esposito, ecco qua, ci stiamo riprendendo la vecchia formazione, no, la formazione del lunedì. Poi ci sta, potete microgame,
che sarebbe Manuel Calmo, eccolo qua, che mi saluta e lo saluto. Poi ci stai tu, Maron, Nazi Zombie, e che nome? A me non va, ma che cosa non va? Non lo so, facci sapere cose che non va. Salvatore Bellini dice: voglio altre così di petto di pollo con insalata. Oh, oddio, a me quando l'ha chiamato petto di pollo è stata una cosa assurda. Noi non ci avevamo mai pensato a tradurre questo nome, petto di pollo. Allora, quando ci ho letto petto di pollo è stata una cosa unica. No, Carmine 341, una vergogna, non mi salutate. Carmine, ti saluto ora. Carmine, scusami, non avevo letto. Carmine, io saluto tutti quanti, sai, pure a costi vari che sto facendo andando a saluto sempre tutti quanti perché mi fa poi Valerio Montante, ciao ragazzi, voglio vi saluta Valerio, ha salutato a tutti quanti. Maronna, Nazi Zombie, grande Frank, pacchi culo, mamma mia, Nazi Zombie. No, quindi poi, a parte che non so Frank, vabbè, questo oramai c'è sta da fa, tutto come dice Cerrone, mi chiamerete sempre Frank, oramai fa niente. E poi col culo a già spaccare, non ci capito, ma no. Allora, fulmine giallo, una preghiera per la connessione di Frank. Ma perché sapete, non ci capite, mi vedete, penso che mi sentite, fatemi sapere, ma io penso che la sapete. Allora, Virgilia, zio Frank, poi mi chiamo zio Frank, ancora peggio di Frank, zio Frank. No, sto scherzando, a me mi fa piacere. Che ti mangiate stasera? Ho mangiato a volo, mangiato i maccheroni di oggi, ma la scarfata perché mia moglie stava facendo il riso con il petto, col petto di pollo e con le carote, tutta una cosa speciale che fa, però stavo cucinando ancora, quindi non ce la facevo, e quindi mi ha scarfato i maccheroni di oggi. E poi, tra l'altro, i maccheroni scarfati, non so a voi, ma a me mi piacciono assai, perché, non so, ci sono più buoni quasi scarfati che quando li fai il giorno. E mi ha già ricreato, perché poi erano maccheroni con le melenzane, comunque mi ha già ricreato. Non erano tanti, però la roba mi mangia pure un riso, quindi mi appare un po'. Allora, Giuseppe Ucciero, buonasera Cerrone, grande Giuseppe, anche lui ci segue sempre. Maro, aspetta, Gesù il misericordioso. Mi hai fatto battere a papà, però sono bravo, mi hai fatto battere a papà, però sono bravo. Ho fatto venire anche il sole a Napoli. È vero, Gesù, è vero, è verissimo. Aspetta, ma sta squillando telefono. Rispondo, che dite? No, rimmelo, questo è cocco scherzo, sicuramente. Pronto? Pronto? Chi è? Tony? Ranato? E chi è Tony? Tony Ranato? E non lo conosco. Noi mo sto facendo live, tu mi chiamate oh, mentre sto facendo. Si peggi me. E tu clicca ancora sul link e poi mi sta a vedere. Poi devi iscrivere un canale perché devi essere iscritto al canale e poi devi aggiungere. È strano, Tony, dico la verità, perché basta che tu prima e ti dà subito dai sarà. Prova una volta, te la segui scendo a Facebook, lo pare un giochetto, poi sul tuo computer riavvia, non so, ci fa, come facci, che poi non so, un po'. È proprio, c'è Andro. Poi salutami pure a loro, salutami a tutti quanti, sto qua, non mi dice niente. Vabbè. Ah, sai quando poi che? Ah, boh, te lascia, che sennò qua video scemo che sto parlando al telefono mentre sto facendo la live. Vabbè, ti saluto. Ciao, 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 ciao. Non ci capiti chi era, sinceramente, però mi fa piacere che ci voleva seguire nella live e volevo sapere come va a fare. Vabbè, comunque, ammannanza. Gesù, no, che sto dicendo Gesù? Ah no, perché lei è del genere Gesù. Salvatore Bellini, secondo me Gesù è un tuo hater, ecco perché ti sta togliendo la connessione. No, non è vero, non è vero. Gesù muove bene, io me ne accorgo quando scrivete, me ne accorgo chi muove bene, chi invece non muove bene, invece lui mi vuole bene. E infatti cosa dice? Vediamo. No, cosa dice? Non dice niente, dillo così. Allora,
Giuseppe Occiro fu un'idea mia, petto di pollo. Ecco, se sta rivendicando la sua idea, ovviamente. Giuseppe, io non lo so di chi è stata l'idea, però se dici che è stata tua, è stata tua. Poi se qualcuno ha qualcosa da dire, lo può scrivere qua. Però penso di sì, io ti credo. Perché forse l'ha scritto Salvatore Bellini, mo, perciò mi sono confuso, però vabbè, è tutto. Gianni Napoli, c'è i calzettini e tiene. Sì, e tengo i calzettini ovviamente, perché non è ancora periodo di stare senza calzini, però tengo pure i scarpe, quindi non ve li posso far vedere, sennò vi faccio vedere come sempre. Però non so che colore sono, non sono verdi, ma la mi sai quelli verdi. Marsupiarene, c'è un'anticipazione del prossimo video. Ah, allora sono due i video che stiamo facendo, Marsupia. Uno è una parodia, però non è una parodia proprio come le facciamo noi, è un po' è un po' diversa da quelle che facciamo noi, però è bella, a noi piace, a noi piace. Io spero pure a voi, ma secondo me vi piace. E soprattutto se voi tifate per il Napoli, che sta a cavo piace. Poi un altro video, quell'altro che stiamo facendo, con me, no, vabbè, non posso dire di cosa si tratta, però è sempre qualcosa tipo Candid, una cosa tipo Candid camera, e poi rimaricirmi la idea che poi piano piano faremo. E intanto abbiamo questi due che casucchi cazzo assai. Giussi Mancini, comunque il video della parafarmacia è stupendo, alta qualità intellettiva, non c'ero mai arrivata, vabbè che Giussi si riferisce che abbiamo fatto su Facebook oggi, a così perché siamo passati fuori una farmacia, cioè fuori una parafarmacia, e abbiamo fatto questa stronzata, parafarmacia, vabbè, comunque andatelo a vedere che è una cagata, vabbè, è giusto per. Bruno Esposito, Tony Ranato, chi che tu mettete a reto mese passato, Madonna, queste rime becere, no, Nazi zombie, gol dell'Inter, la fine del mondo è vicina, ha segnato l'Inter, un gol Livorno, ma era il minimo che segnasse, che sa pure vincere, ma se non vince ci fa più piacere ovviamente. Valerio Abbondante, ragazze della chat, Brichiavas. Ma Valerio già è la seconda volta che uscì questa cosa. Se ricordo bene, Valerio, tu già è la seconda volta che fai il marpione con le ragazze della chat. E quando volta già dice che noi abbiamo fatto tipo educato, questi guaglioni, che veramente già sono poche, si contano sulle dita. Stasera vedo solo Virgilia come ragazza. Anzi, no, Virgilia, Giussi Mancini e poco crunata che la scusa. Checco Maiulo, saluto Melut, si o meglio, grande Checco, sto bene, perché mi ha chiamato Lute, ovviamente. E allora, Giuseppe Occiro ci piace senza vederla nemmeno. Che cosa ci piace senza vederla nemmeno? Vabbè, io posso intuire di cosa state parlando. Allora, chi è? Pasquale Pasc. Pesce e pesce? Pasquale Pasc. Pasquale Pasc è un nome nuovo. Pesce e pesce no, pesce e pesce si sta parlando sicuramente di video per 20 milioni di euro lo prenderesti in culo. Lo so. Gesù il misericordioso, cosa ne pensi del grande fratello? PS, se vuoi che punisca il disturbatore della live sarà fatto. Allora Gesù, tu lo so, Gesù il misericordioso, il tuo nome già la dice lunga, tu sei misericordioso, cioè non porti, come si dice, non porti rancore, e quindi no, non puniamo nessuno, e non ti preoccupare. E cosa penso del grande fratello? Non lo so, Gesù non so perché non mi sto vedendo proprio, non me lo vedo proprio. Perché ogni tanto con quel link che mettono un po' a Facebook ci sta uno mo che fissa fuori, una ragazza di Napoli, perché se si vede che una mutante, ci sta che ha fatto la festa, vabbè comunque questo solo ti posso dire fino a mo'. Non mi vedo, sono sincero, non me lo vedo. E allora so, Antonio Fabri parla di Napoli-Juve e Cacciarici l'hanno vinciuto, mi fa piacere, Caccia parlare, mica mi fa tiki-caca. A proposito, stasera fa tiki-caca, che è bene, me lo vedo sempre tiki-caca. Ne parleranno stasera già Mughini, Pardo, che tutto li sa. Pensavo, sono contento che mi ha vinciuto. Gianni Napoli, Cerro, fai una cosa, chiama a quel signore che ti ha chiamato prima e dici ti chiamasse. Vabbè, ma se era una femmina, ma non lo è, quindi non lo farei mai, non lo farei. Giusy Mancini, ma non è vero, è fighissimo quel video. Comunque fammi sapere quando ti rivedo per strada, che l'altra volta volevo fare una foto con te, ma mi è rimasta sullo stomaco. Non ti preoccupare, la prossima volta ci facciamo un buco fotografico. Rossa. Giuseppe Occiro la parodia. Giuseppe Occiro non fraintendiamo. Giuseppe Occiro non voleva dire
sono stato malpensante, ho pensato alla Ciaccarella, invece lui voleva dire la parodia prima, quindi scusami Giuseppe, sono stato io molto malizioso, malizioso. Allora, Disturbo Stefano, Fratama, grande Disturbo Stefano, altro grandissimo titolare oramai dei nostri live, mi saluta, io lo saluto. E, Casci Tristano, lo so. Ah no, scusa, ho preso fischi per fiare. Giocondo Nicastro, voglio date un'occhiata al mio canale, non ve ne pentirete. Allora, voglio date un'occhiata al canale di Giocondo Nicastro e non ve ne pentirete. Però, se ce ne pentiamo, ti faccio una domanda a te. Se ce ne pentiamo, rispondimi tu a piacere. Lo so. Ah, Giocondo Nicastro, io sono Ale Falco, dico agli altri. Ah, quindi tu sei Ale Falco che ogni tanto vai col canale Giocondo Nicastro, penso di aver capito così. Frank, di dove sei? Ma come ci fa questo fatto? Frank, sono Cerroni. L'hai dato, ma c'è scritto in fronte, non so se hai visto in un'altra live, ma c'è scritto tutto Stuart, perché posso scrivere Cerrone, ma c'è scritto Enorrec, però diciamo che si capeva che era Cerrone. Comunque sono di Pianura, non so se la conosci, Pianura è vicino fuori trutta. Poi a Rossà, Alfredo Sozio, grandissimo Alfredo Sozio che sarebbe il sosia di Vargas, ha visto le fotografie, effettivamente veramente ci somiglia. E eccomi, c'ero fine primo tempo 2-0, 2-0 per l'Inter. Ah, perché perché Alfredo mi ha detto che stasera era la partita e non poteva vedere la live, non ci capisco questa cosa, poi me la spieghi più avanti. Comunque, Paolino DJ 2-0, chi ha segnato? Eppure lui lo vuole sapere, quindi Alfredo, facci sapere tu che stai seguendo la partita, facci sapere chi ha segnato e chi... Fulmine giallo, non è grande fratello, è grande porno. Ah ah. E vabbè, Maghile è sempre stato così il grande fratello. Io me lo ricordo sempre un programma si è sempre scappata la Tizza, c'è sempre scappata la Pacca, c'è sempre scappata la Ciaccarella, c'è sempre scappato tutto. Vabbè, ma ovviamente, a parte che sta in una casa e ovviamente sanno a studiare, sanno a vestire, quindi sono tutti circondati da telecamere, ovviamente è normale, no? Che, beh, poi pensi, come mettessi scuola e sta là dentro, si messa a cagnare una mutanda, una cosa, però boh, forse poi dopo ti abitui e quindi, boh, non so, cioè, ma come fu... Allora, andiamo avanti. Tantaniful, bella frada, ma grazie Tantaniful. Allora, so. Ale Falco, non hai capito un cavolo, lui non è me. Ah no, tu quindi Ale Falco non era Giocondo Nicastro, ma ci capito cazzo va banchi l'acqua, scusami, non era capito. Vabbè, comunque, Ale Falco non è Giocondo Nicastro, ve lo posso dire chiaramente. Allora, Gesù il misericordioso, ma se tu si Cerrone, Frank, chi cazzo è? Una bella domanda, però io ho già risposto, credo, nelle precedenti live. Frank è l'altro, diciamo, l'altro socio di Frank e Cerrone che si occupava della parte tecnica, cioè delle riprese, del montaggio. Inizialmente abbiamo scritto anche le canzoni insieme, abbiamo scritto i video insieme e poi dopo si è staccato un po' perché lui sta facendo delle cose, dei corsi di cinema, di sceneggiatura e quindi non stiamo collaborando più insieme. Comunque lui è Frank, e beh, lui poi non appare mai nei video perché cioè, si vede le camere e quindi non appariva mai nei video, perciò non lo conoscete. Quindi so Cerrone, ma boh, penso che di essere stato chiaro. Tanto mo sicuramente ho coronato ci ciao Frank, cioè. Comunque, Salvatore Bellini, c'è sai che hanno bloccato a Jenny Ruggero e non può più commentare. Ah, e come mai sta cosa? Mi dispiace. Jenny Ruggero che è sempre stato qua, sempre stato a commentare, è stato uno che ma mi dispiace, non so perché l'abbiano bloccato. A Ropp ci vediamo come lo so, Ropp Jenny scrivimi casomai e vedremo un poco di risolvere, anche se vabbè io cerco di aiutarti per quello che posso, perché poi non ci capisco come cazzo vicino, io ci provo. Allora, poi ci stai più, allora so. Giocondo Nicastro, Fabri, non ti preoccupare, non si pentiranno se ai tuoi iscritti piacciono i videogiochi. Ah, quindi Giocondo Nicastro c'ha un canale di videogiochi e che se volete fargli una visita basta che andate sul suo canale. Raffaella De Fazio, ciao Cerro, sono arrivata per la tua live, grazie Raffaella. Sei arrivato un po' tardi però, eh? Sei arrivato un po'... No, vabbè, sto scherzando, l'importante è esserci e quindi voglio dire, un'altra ragazza, Raffaella De Fazio, mi raccomando, non facili scema, mi raccomando. Vabbè, ma stiamo facendo il bravo però, devo dire la verità, stiamo mantenendo un certo contegno,
anzi mi sto pure alla penna, sto parlando proprio più italiano, non so se state notando le contegno, vabbè, sono parole che ogni tanto uno ha da fare che sa, no? Che come aiuto, storm, ah, chi la hit fratama, storm, chi la hit, vabbè, non ci capito, no? Vabbè. Nati zombie, o pappi ci rice vicino a noce, ramo tiempo cade sciuttoso. Vabbè, una frase buttata lì ogni tanto pure fa bene, un proverbio. Allora, Antimo Napoletano, Antimo, che Antimo Napoletano credo sia Antimo Fusco, anche lui sempre un fedelissimo Cerro, ma tu e Piettevolo nel video La grande bellezza, te chiavasse, non vanno fatta una mazziata, no, non ci hanno fatto una mazziata, per fortuna perché siamo fortunati, non lo so, sinceramente non ci hanno fatto una mazziata, no, no, anzi, le ragazze ridevano, stranamente, no, stranamente, quello che facevamo ridere, perché, cioè, parevamo riuscire, ma guarda, perché poi ci vergognavamo, io forse l'ho detto già l'altra volta, ma ci siamo proprio vergognati, perché poi non è facile, non è stato facile fare questa cosa, è stata una tarantella, ma più perché poi non solo hai riuscito vicino a quello di Chiavasse e hai fumato, no? Ma poi hai pure ballato. E quello era anche un po' imbarazzante, nessuno l'ha notato questa cosa, ma ci si l'imbarazzo e ballava, perché i cazzo stava ballando, poi vicino alla voglio così senza la musica. Vabbè, comunque ce l'hanno fatta. Allora, Ale Falco, Frank ha fatto la dichiarazione di essere Cerrone, uguale Francesco Cerrone, Fabrizio Cerrone, no Francesco Cerrone. Vabbè, ma chi è amico mio su Facebook lo sa. Bruno Esposito, Fabri, tra tutte le tue parodie musicali, qual è la tua preferita? Una bella domanda. Prima rispondevo sempre è sciso mostro perché mi piaceva, mi piace attualmente perché che là dove forse non lo so, ci siamo divertiti, mi sono divertito personalmente di più. È sciso mostro è quella che ricordo sempre col sorriso, però poi mi piacciono pure con male panze, mi piace pure o Fraudatore, Spendi, cioè mi piacciono tutto quanto alla fine, però forse Sciso Mostro è un po' di più di tutte quante. Sciso Mostro mi piace un po' di più, forse perché era una delle prime, non lo so. Poi, The Micro Game 3, che sarebbe Manuel Calmo. Io ho un canale di gameplay di tutti i generi, domani primo video game, dici di passare a tutti per il mio canale, ti stimo fra Manuel Calmo. Allora ragazzi, The Micro Game 3, Manuel Calmo ha un canale anche lui di videogiochi. Andatevi a fare un giro. Gesù il misericordioso. Una domanda un po' brutta, ma pianura fa parte della terra dei fuochi? No, pianura non fa parte della terra dei fuochi, anche se comunque diciamo che ci sta una mezza cosa, ci sta una mezza cosa di discarica, cioè ci sta una discarica qua vicino e comunque si sospetta che abbiano versato dei rifiuti un po' così, qualche cosa ci sarà comunque, vabbè, comunque spera meno, comunque si dice che ci sta qualcosa. Imperial HD, uno nuovo. Ho un canale, ma tutto quanto stasera su questo canale videogiochi, vabbè, comunque facciamo pubblicità anche a lui perché l'abbiamo fatta agli altri. Ho un canale di videogiochi, puoi dire di farci un salto grande Cerrone, grazie. Imperial HD, un canale di videogiochi. Ok, Virgilia, Cerro, però potesse fu ballerina, si è proprio portato e so seria, no. Allora, per esempio, sono proprio negato a ballare, sono proprio negato, ma proprio perché non tengo proprio ritmo, non c'ho... però mi diverte, mi piace a ballare, sono sempre stato abbastanza pazzarillo a ballare, però Francesco sapeva ballare buono, Francesco non so se avete notato, a Pietepullo, no? Che aveva la movenza da ballerino. A proposito di Pietepullo, voglio a minuti dovrebbe entrare. Allora, Kevin Cray S.I stai bella, grazie Kevin, mi fa piacere che sto bella, ma qualcun altro mi ha detto invece che la teneva, ma la saluto, vabbè comunque ti ringrazio. Salvatore Bellini, anche io faccio video di videogiochi, cioè deciso questi videogiochi, mannaggia, ma che la merda YouTube ci mette 30 anni per caricare un video, e questo è vero, ma poi ultimamente ci sta mettendo una video per caricare i video, non ci capite, e poi faccio i miei video lunedì, la magari poi sabato, la magari con martedì, vabbè, queste sono cose tecniche, purtroppo sono fastidiose. Allora, Pasquale Pasca, la discarica di Chiaiano, no? La discarica di Pisani, quella che sto dicendo io, la discarica dei Pisani che stanno qua vicino Pianura. Peppe
Gianluca Maron stai dicendo, mannaggia, mo mi fa... no, non stai dicendo niente, Gesù, lascia tu stare, una volta che stai a casa, zitto, perché che a live ci sta, non sta zumbando, si sente, lascia tu stare Gesù Cristo. Chi sei tu che porti un po' così, Giuseppe? Io già te l'ho detto prima su Facebook, tieni una poca peste, non cicchi, non butta la peste. Diciamo, vado a Gesù in misericordioso, mo ti pigliamo a te. Allora, allora Alfredo Sozio, Cerro, devo lasciarti, vado a vedere il secondo tempo. Vabbè, ha fatto bene il secondo tempo, facci sapere ogni tanto qualche commento, facci sapere se Livorno riesce a recuperare, se Mazzari si fa uno dei chiagnuti del sole, facci sapere. Per Peppe, ho un canale di funerali, fai passare tutti dal mio canale. Ma tu hai capito no? Che ne diciamo, ma perché io suo fa morire? Ma pure oggi volevo fa morire a me. È scritto una cosa troppo a Facebook, non scritto. Però mi è piaciuta, una bella battuta. È stata una bella battuta. Ah, una ha scritto, ma stasera chi ti chiamerà durante la live? E tu hai scritto sotto a Guadaterno, bello, mi è piaciuta. Ha già fatto una ratta di palla consistente, però comunque è stata una bella battuta. Niente, 22.01, mi pare strano che non sia entrato ancora Pitbull nella live, casomai gli faccio una chiamata fra 2 minuti e vediamo se è ancora vivo, e se si collega, e ci fa sentire una delle sue poesie. Chissà che c'è scritto, io non lo so. Sinceramente non ho idea di quello che questa sera potrà dire, perché non ci siamo proprio organizzati sulla sua poesia. Vabbè, non ci organizziamo mai, però stasera proprio non ci siamo proprio organizzati. Allora, Nazi Zombie, io ho un canale di resurrezioni, passate tutti. Allora, ecco, giustamente c'era il canale dei funerali prima di Giuseppe, ora c'è il canale di resurrezioni, che è un canale che pure si qualcuno muore, casomai può risorgere. Gesù Cristo, penso che sia Gesù di misericordioso, penso che ci sia passato sicuramente. Facci le battute stasera che sto facendo. Disturbo Stefano, c'ero a Pianura Nuova, pescheria che cucina la sessiorimma là. È vero, c'è sta una pescheria che sta proprio qua, a Via San Donato, dove abito io. Che oggi visto che bella e buona sta facendo tipo che frigge le cose al momento, no? Frittura di pesce, si fatta così. Capo, non so cazzo mai i passa quando sta raput, e poi ve fatto. Però ho visto come si può fare, il sacco a fuoco, no? E non lo l'ha visto troppo a YouTube questa cosa, ho scoperto che stanno facendo questa cosa della sera. Che poi è una novità, perché una pescheria la sera fa il fritture, comunque è una bella cosa. Poco a pianura non ci stanno cazzo, non è che non c'è un cazzo, stanno poche cose, è sempre una cosa buona, secondo me è una bella cosa che hanno fatto. Adesso, Gesù è misericordioso, Cellu, se mi accetti su Facebook velocizzerò il caricare dei video di YouTube, io sono sempre Gaetano. Hai voglia, Gesù, aggiungimi, perché per me è un onore, perché poi ovviamente uno che cioè, avere Gesù su Facebook, che poi è Gaetano, però comunque è Gesù, per me, cioè, avere la tua amicizia è un onore, Gesù, quando è vero Dio. Allora, oh, Kreshnik Aliai, buonasera a tutti, me lo ricordo Kreshnik di nazionalese, vive in Puglia, che ci segue, mi fa piacere, mi fa piacere. E poi siamo internazionali, mica stiamo solo a Napoli, espandiamoci, anzi, a me mi fa piacere, a me che mi fa piacere che state voi, volundo dire che siamo fra di noi, oramai si è creata veramente una comitiva, lo dico sempre. Però se volete volete dirlo a qualcuno, guarda che all'unionista che riusciamo a Cerone che fa live, poi ditelo a tutti quanti, così si mette più, parliamo più, ci sfruttiamo più, vedete voi, mi fa piacere. Ogni tanto condividetela la live, per esempio, quando io pubblico il link, magari condividete la live così diciamo, ma vedi, comunque ci come vai tu. No, mi sa che Piettepull sta ancora mangiando, hai ragione, aspetta, mo lo chiamo in diretta e vediamo un po' dove sta. No, io penso che Achille già ha mangiato, penso che ha già mangiato, non lo so, forse ci sono problemi con non so, mo ricordo. Allora, Maron, questo commento non lo leggo proprio, non lo leggo proprio. Cerro è nato prima l'uovo o Piettepull? Questa è una bella domanda, ma io non te lo so dire. Piettepull che non risponde, attenzione. Strada, entrare, sta marcando a te. E in sente proprio. Poi, e in sente, come va? Ah, stai per partecipare, si trasudalo.
Poi, aspettate un attimo, giusto per prendersi. E in vedo, tu, hai scritto tu. Frate, ma che c'era là? Tu, che c'era? Scusa, hai girato l'invito, che c'era più? Allora, poi, sto sostenendo. Mo sto sostenendo la. No, aspetta, che l'era già me. Voglio scusate, problemi tecnici qua per l'entrata di Piettepulo. No, compagno, non ti vedo, come già fa? Non ti vedo. Ma aspetta, fammi domanda, voglio, ditemi se voi vedete a Piettepulo, perché io non lo vedo. Lui dice che è già in live, ma io non lo vedo. Comunque, di sicuro? E allora aspetta. E allora stai per, frate, ma stai per partecipare a un hangout, aspetta, perché stai per partecipare. Poi ci fra poco, tra. No, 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 non ci visto l'orario. No. Boh, tra se 10, provano poco, tra se 10. L'invito è inutile che domanda nada. Vabbè, t'attacchi, farò chiamata. E niente, poi giù, Piette Pool problemi, dici che stai in linea. Poi fatemi sapere comunque, perché se lui ci sta e non lo sento, magari è un problema mio, non lo so. Comunque fatemi sapere se voi lo vedete, lo sentite, e io lo sento. Vabbè, andiamo avanti. Eh, Bruno Esposito, Fabri, hai notato che anche la pagina Saitella TV ha condiviso il sequel di Inculu? No, questo non lo sapevo, però so che Pietepullo se mi sa scrivere su Saitella TV e ci ha condiviso la parodia della grande bellezza, che ha condiviso il sequel di Inculu non lo sapevo, mi fa piacere, sono bravi ragazzi perché hanno risposto, sono una pagina numerosa e a me mi fa sempre piacere collaborare con queste pagine perché ti rispondono, ti condividono i video e non può fare altro che piacere. Invece stanno pagine che invece non ti cagano, però quando rispondono, vabbè, no. Allora, Antimo Napoletano, vedo poche donne stasera. Nel prossimo video vai vicino alle ragazze e baciale e vedi la loro reazione. Così vedi la reazione di Mugello. No, ma come ci stanno i film? Ci stanno qualche guaglione, le ragazze ci sono. Virgilia, Piettepu, che stai combinando? Non lo so che stai combinando. Non lo so che sta combinando. Dovrebbe stare già qua. Porca la paletta. E non sa, ci voglio, ma fatemi sapere, no, non lo vediamo, non lo vediamo, io non lo vedo, nessuno lo vede, si vede solissimo. Lui diceva addirittura che stava già in live, ma non è vero. E niente, non so cosa sia successo, mannaggia miseria. Vabbè, speriamo, abbiamo ancora un po' di tempo, speriamo che entra Pitbull perché veramente il suo momento poetico oramai è una cosa a cui non possiamo più rinunciare, almeno io, non so voi, penso anche voi. Quindi, vabbè, andiamo annanzi. Fulmine giallo, che sarebbe Carmine Catapano, Cero Ferro ad uno saremo 32 e noi o fai un bosco di Capimonte, si è fissato con questo bosco di Capimonte, che lui abita vicino al bosco di Capodimonte e vuole sempre che io vada a fare qualcosa là, ma io ci vengo al bosco di Capodimonte perché veramente è un bel posto per fare gli scherzi. Lo sa, non so vero né per te, lo sa, c'è canzone vero per te. Ale Falco, solo Gaetano H. Gesù, il misericordioso, può vedere Pietepullo. E questo potrebbe essere una cosa vera, vera. Sì, può essere che Gesù lo vede. Gesù, facci sapere se lo vedi, così magari ci fai da tramite con Pietepullo. Io lo richiamo intanto, lo richiamo per vedere se ci sono novità su Pietepullo, mannaggia miseria. Ma come si può fare? Ma come si può fare? Vabbè, comunque, attenzione, io non voglio, quasi non lo vorrei dire, però lo dico, ma siamo 35, ma che è? Ma allora stiamo spaccando, allora, scusatemi. Cosa? E mo da mannata, mannaggia, gli rimando l'impiette pool e vediamo si ce la facciamo, se quagliamo. Eh, po- speriamo, speriamo. Comunque, Virgilia dice: C'ero comunque una parrucca, ce la potessi regalare a Pietepullo. No, no, ci tengo moltissimo alle mie parrucche, non le regala nessuno. Posso prestare, ma regala no. Esiste proprio, anzi, ma già fa pure una scorta di parrucche fra poco, ma già accattare nuove parrucche. Allora, hai risolto? Ya, tu ti vedi?
No, e no, io vedo sempre tu, cioè che sarebbe io, non vedo il lato quadratino non ci sta, capì? Ah, compa, vedono poco, perché le pote sta caduto scuro, noi la premere tipo ok, tipo stanno coso che tu vai a basso, e premere ok. Che non so, ci dà già mandato l'invito, non lo so. Non lo so, compa, non lo so. Lo so, però boh, non ci può vedere, non ci può vedere. Riavvia, riavvia, riavvia un po'. Oh, stiamo venuti, eh? Mm. Che ci fa, ci mandato l'invito, no? Non so. E mo domani. Eh. E mo domani, ah. Sì, no, io ti sento mo in due telefono, ti sento. Però mo domani è una volta, aspetta. Ma, cioè. Voglio, mi dispiace, ma boh, non so, non si riesce a collegare per te pure, ma io non posso, questi cazzi di live, succede sempre qualcosa, mannaggia, mannaggia, puttana, mi dispiace perché, però, vabbè, non è ancora tutto perso, non è ancora tutto perso, ci proviamo, lo invitiamo di nuovo e siamo ottimisti. Gesù, mi raccomando, dacci una mano anche tu, vai Gesù, dacci fatto pure un po' carino. Gesù, dacci la mano anche tu, ma con la tua energia positiva, con il tuo cattolicesimo, dacci questa nostra live quotidiana e rimetti a noi i nostri debiti. Cassamba veramente chi ne direbbe. Ecco qua. Io gliel'ho mandato un'altra volta, ha fatto pure tic, ha fatto pure tic, tic, e vabbè. Comunque andiamo avanti, andiamo avanti. Poi Cerro, Scherda 85, grande Cerrone, grande Scherda, grande Cerro. Adesso, gol del Livorno su punizione, voglio ha segnato Livorno, 2-1 per l'Inter, ma ce la può fare ancora il Livorno, voglio, siamo fiduciosi, allora per me pareggio del Livorno 2-2, è entrata improvvisa di Piettipoul nel live negli ultimi minuti e ce la fa anche a dire la poesia, quindi queste sono le mie visioni, voglio, incrociamo le dita. Oh, no, Salvatore Bellini è stato Gesù in misericordia. Non accetto più critiche su Gesù perché Gesù ci saranno una mano. Comunque stiamo riuscendo a fare il live senza interruzioni. Voglio dire, come fare una tratta di pallo perché non si può mai sapere. Ah, Gianni Napoli. Cioè, posso dire una cosa, guarda che questa è l'ottava live, non la settima. Tu hai scritto settima, e lo so, Gianni, ma io ho scritto settima perché la settima è venuta una chiave e l'ho cancellata. Quindi ho voluto rinominare questa la settima, perché la settima non l'abbiamo fatta, quindi è meglio farla ora, no? Che ce ne fu, ma che ce ne fu. Ecco, Marsupia Rain, cioè lo senti una cosa, mi è successo stasera, mi fermano i falchi e mi dicono che lavoro fai? Io rispondo il cuoco e lui non è vero, non hai i caldi sulle mani. E io rispondo perché tu casi falco sei un là. Scialta. E non sa che è una cosa seria, non sa che è una cosa seria, una cosa invece è bello però, bello Sabato, mi piace. Mi piace, secondo me è pure è vecchia, io non la conoscevo, però è bellissima, mi piace. Va bene, si fa uno sketch sta. Ok, andiamo avanti. Ale Falco, farò un commento di 200 caratteri, Maronna. E chi lo legge? Ale Falco. Allora, Ciao! eccolo qui, Wagyu, grande Piettepool, grande. Ce l'abbiamo fatta! Grande Piettepool, grandi. E io l'avevo detto, Wagyu, che ce la facevamo. E ringraziamo anche Gesù il misericordioso, ringrazialo Grande. anche tu. Oh, infatti mi ha fatto ridere molto un messaggio che ha scritto Ale, ma non mi ricordo come fa di cognome. Ale, Ale Falco. hai solo Gesù il misericordioso può vedere Vittebull. Stavo Ma leggendo prima. serio, Grande. ma serio, grande, grande. Poi Francesco, saluta tutti ovviamente, che ti stanno Ovviamente ciao ragazzi, aspettando. saluto a tutti che ci seguono. Lascia che non mi ricordo bene i nomi perché non stavo seguendo e non c'ho Non neanche il fa niente, non fa link. niente, non fa niente, non fa niente, saluta tutti, non fa niente, dai, ci saluta tutti quanti, quindi non ci mettiamo a dire una notte no. Va bene. Eh, Tutto a posto, Niente. ragazzi? Come va?
Tutto Gesù bene, tutto bene. misericordioso sta spaccando sempre, o no? Guarda che Gesù misericordioso, sto leggendo ora un commento che ha detto Pietepù è al di sopra dei miei poteri, ma ci sto provando. E io voglio dire che vedi che è stato lui allora, che ce l'ha, quindi io ovviamente non so come ringraziarlo, è stato anche ridoso. Quindi voglio, ripuliamo la reputazione di Gesù misericordioso che non porta più peste, anzi, da oggi poi porta fortuna. Quindi ho detto tutto, ho detto tutto. Allora, Volevo Franchi, salutare scusami Fulmine se... Giallo, ciao Fulmine Giallo, ciao Virgilia, ciao Checco Maiuolo, Peppe Gep 93, Giuseppe Ucciro, ciao Scherdan 85, Ui Piet, ciao Nicola e tutti quanti, sono tanti, eh. Come vedo Fabrizio, Sì. sempre lunedì dopo lunedì sono sempre di più. Ma la cosa Ah, già sconvolgente, sai capito? cos'è? Che quando trasiscono vanno tutti quanti, ma che sta cosa? Ma tu mi hai anticipato, io stai dicendo, però no, stasera abbiamo toccato anche picchi di 35 persone, non so chi la di 5 chi erano, non lo so, però comunque è una soddisfazione, stiamo andando buono, a posto, stiamo spaccando, però io non perderei altro tempo, perché veramente il tempo è poco, alle 10:30 finisce, quindi io non so se tu ti sei preparato la poesia. Ma mi vedono? E penso di sì, aspetta un attimo però, perché forse te lo posso dire questa volta. No, forse non dovete, mannaggia. Aspetta, no, mo glielo chiediamo, lo vedete o lo sentite solo? Mo ce l'ha chiesto, vediamo un Domanda se attimo. mi Ma tu vedono. intanto, Domanda... sì, sì, ho domandato, mo ci risponderanno. E voglio sapere se tu hai preparato la poesia. Sì, l'ho No, preparata. no, dicono che non ti vedono, accendi la webcam. Ma tu, rega, tieni sta webcam studiata. Come? Ah, tieni appicciato o no sta webcam? Come? Ma ne incappicciati? Sicuro, perché io non dovevo Guarda che neanche mi io, per sta scendendo. esempio. Ma io non Ma, dovevo, però, mannaggia, bah. ma Ma veramente non secondo ti me sei vedo. tu Ah, aspetta un momento. Forse mo oggi capito. Mo per esempio non sento manco. Mo per esempio non sento manco. Parla un po'. Ehi, stiamo meglio come stiamo prima. Stiamo meglio come stiamo prima. Per poter vedere, non sento manco più. Ehi, vabbè. Francesco, nascondi dalla trama. Ma cazzo fai? Sto cercando, vabbè. Comunque, non lo sento più. Voglio faccio pezzo a Pietrepullo, non lo sento nemmeno più. Era meglio veramente quando lo sentivamo solo. Boh, non so, voglio. Scrivetemi ora se sentite Pietrepullo, perché io non lo sento più. Mannaggia la miseria, ci vuole fare, diciamo, poi ci vuole fare. Sentiamo solo, ma questi secondo me sono commenti vecchi. No, no, voglio capire ora se lo sentite o no, ma secondo me non lo sentite più, mannaggia la miseria canta. Aspettate un attimo, ma proprio nel momento della poesia, Maronna, che short, lo sentiamo solo, ma no, ma che culo qui. Aspettate, stai chiamando. Oh, a monte sente manco più. Ah, mo ti sei in tuo telefono, ti sento, ma che cazzo senti? No, io non ci sono venuto proprio venire. No, non ci sono venuto proprio venire. Non ho premuto proprio venire. Ah, ci vai da premere. Io non avevo patriarca. Aspetta, mo? Parlano un po'. Manna, ci ho fatto sabone, e oggi ho fatto un malamento, perché oggi ho premuto un po' un tasto che si vicino, tipo attiva, una cosa che oggi ho fatto oggi? Ah, mannaggia, sacrostana, ma mi davo due cose, alzo il mio... Sì. Ah, speriamo, eh. E niente, poi oggi per un cazzo va a banchi l'acqua, oggi per un bottone sbagliato, che tante. No, capo con una scritto la web è dei cinesi, no, non è che è la webcam. Oggi vai a prendere un bottone. Ah, comunque abbiamo ancora 11 minuti, per 11 minuti ce la possiamo fare. Vai, Gesù, mettici da tutta l'energia possibile. Gesù in misericordioso, abbiamo bisogno di tutto il tuo potere, di tutta la tua, tutto quello che tiene. Vai, Gesù. Abbiamo 10 minuti, ci sono rimasti, che ce la facciamo. Ah,
Qualcuno mi ha detto metti il viva voce e facci sentire la poesia, fate prima, e il che non è un'idea maligna, però noi ci vogliamo credere fino all'ultimo. Infatti, mannaggia, morta infame. Vabbè, male che vada, lui dice che sta entrando di nuovo. Comunque, male che vada, facciamo così: mettiamo il viva voce e la poesia ve la facciamo. Non vi preoccupate, ce la facciamo. Voglio. Eh, no, sì, vabbè, poi la roba mettiamo in coppa pagina, ovviamente, come dice Piettipool, ma quello è sempre. Per cui io fa sentimo, mannaggia miseria, o se no al massimo ve la facciamo vedere e sentire sulla pagina. E mi dispiace, voglio, ma questa è sfortunaccia. Però vabbè, abbiamo ancora 9 minuti, che ce la potremmo fare. Ha già appiccicato le camere, è una parola. E perché io fa appicciare la camera ci fatto nuove. Ok? Meglio che mi sto un posto. Non lo so perché si fa una cosa un po' a telecamere. Io oggi ho promesso stava disattivata la telecamera tua. Io ho premuto e belle volte ti si è disattivato pure là. Pensavo, vabbè, come? La cosa che poi non è mai successa. Vabbè, come? Però mi dicono rimanda l'invito. Qui è inutile che mi domanda l'invito perché tu già te lo. Cioè, già sei entrato. Mm. Mm. Poi allora ti chiamo fra 2 minuti. Vabbè, ciao. Allora, 2 minuti, diamoci 2 minuti. Se ce la fa, ve la dice, o se no, chiamo con viva voce, voglio, che mi fa, vai, un po' di pazienza, però, che mi fa, che ciorta, ci avevo dovuto buttare, vabbè. Eh, mi dispiace, mi dispiace. Nazi zombie, dice Cerone, io vado, ci avremo lunedì. Ciao, Nazi, ci vediamo lunedì, come sempre alle 9:30, siamo sempre qua. Lo so. Giocondo Nicastro, forza ragazzi, tutti insieme con le nostre forze, forza, cerchiamo di sentire Piettipool. Come sta entrando? Quella è una questione di secondi, di minuti, perché Chilo quando dice che sta entrando, effettivamente sta entrando, quindi aspettato. Io spero di sentire la tua voce così all'improvviso, che veramente voglio, veramente ci tengo che vada a dire questa così, perché altrimenti no, basta, Gesù ci aiuta, non lo so, questo è stato un messaggio, non vi documento di Gesù misericordioso, Gesù, non lo so, e siamo tutti con te, mannaggia miseria. Allora, vabbè, aspettiamo un altro minuto e poi dopo lo chiamiamo e ce lo facciamo dire in viva voce. C'è Roma, una pubblicità, magari Urimma poesia Piettipool, Urim, scrive Virgilia, ha ragione. Ah, mannaggia miseria, mannaggia. La rossa. Niente, voglio. Wars Ita, Ita me lo ricordo che l'altra volta ha pubblicato una bella canzone. Farei altre parodie sui film. E come no, come no, come no, come no, anzi, abbiamo una mezza idea di fare un'altra parodia su un film. Sì, oggi ci è venuto questa cosa, forse la facciamo. Nicola Monda, ma chi è su Strunz Camise dislike proprio quando non ci sono stati cali di connessione? E vabbè, mica è Strunz, la musica non ci piace, scusami che c'è da piacere a tutto qua. Salutaci Frank, Rambo Strambo 16. Ciao, ciao, ciao Rambo. Comunque Cerrone, Rambo, all'anime di comunque veramente stasera. Rambo, Gesù Cristo, Amaron. Allora, ma se petto di pollo, dice Giuseppe Occiro, ha il suo lato poetico, tu Cerù, che lato hai? Ma io ce l'ho un lato poetico, però non lo caccio fuori, non lo caccio fuori. Luca Crocetta, c'è tu dico una volta, vi vogliamo ai web awards, voglio Luca Crocetta, ma fosse la Maron ci sono massi web awards, però non ci votano, non ci votano, che devo fare? Web awards, hai scritto tutto va. Si snella più tipo. Francesco, Mi senti? Mi senti? Mi senti? grande, vai, abbiamo, sì, ti Oh, sento, io ti Sid! sento, voglio, lo sento, ti sento, forte e chiaro. Ok, ma gli altri chi Oh, lo sa? mo Io ho ti dovuto gli vedo altri se ti anche. sentono, io penso di sì, però aspetta. Ah, bellissimo, bellissimo, bellissimo.
E poi non so se dove quando vedo, ma non voglio toccare niente più perché mi metto paura di toccare qualcosa, quindi non lascio perdere. Comunque Ma voglio fammi la vedere. poesia, stanno scrivendo Gianni Napoli, tutto quanto. Ah? Domanda se mi vedono. Già ce l'ho chiesto, già ce l'ho chiesto, ma io penso di sì, penso di sì. So che ti sentono sicuramente, che ti vedono, vabbè, voglio rischiare, voglio premere, no, secondo me non ti vedono, Francesco. Secondo me non ti vedono e non Vabbè. vorrei rischiare di premere Vabbè, qualcosa. No, non vabbè, premo, mi sentono, mi sentono. non premo. Non È premere arrivato il momento, nulla. ce l'abbiamo fatta. 22. L'importante è che te. No, non premo nulla, non premo nulla. Alle 22:25, ah, un logo, si sente, non ti sentono benissimo. Vai Pietro pure, la puoi pure, ragazzi. Il momento, guarda, io metterei una musica sottofondo, ma non ce l'ho. Però, sai mettere tu, mettila, non so se ce l'hai, comunque, se no, fai come vuoi. È arrivato il No, momento senza della musica. nessuna musica di sottofondo. Senza Ok, nessuna musica di cosa? sottofondo, solo una cosa. Volevo dire una cosa solo. La settimana scorsa abbiamo fatto la poesia del fagiolo, no? In cui Sì. implicava dentro una frase che parla della Juventus. E devo Sì. dire che secondo me, a parte mia, portava molta fortuna. Quindi io fasulla non è più all'anticchia che fortuna, mio fasulla. L'ultimo dell'anno ci mangi fasullo, perché il Ah, fagiolo ha portato una sinfonia con la Juventus molto molto grande. Poi chi è non se la vero, è vero. ricorda magari la può andare a risentire. È vero, ha portato fortuna, è vero, perché hanno vinciuto. Ok, senti, non tiriamo la corda, sono le 22:26, abbiamo 4 minuti e poi cade la linea. Vai con la poesia. Allora, voglio fare un'altra piccola premessa. Vabbè, la faccio dopo, non è una premessa. Stai esagerando, chi lo bello e buono canali. No, no, vabbè, vai. Pronti, pronti, ci sono. Siamo La dedico prontissimi, a sono voi, messo d'oro. ragazzi. Vai, vai. La dedico a voi. Lasciate sta l'asticio gamberone. Chist è un piatto di persone buone. Con poche pasta vi facciamo arrecreare. Con un po' di roba ci abbiamo imparato a fare. Numursi tavole e tanta allaria a carbonara. Benvenuto a casa mia. Grande, grande, grandissimo, grandissimo. Vabbè, io la conoscevo già, però comunque è sempre bello dirla, è Però ora voglio fare sempre... una premessa e voglio dire perché ho fatto questa poesia in 20 secondi. Vai, Forse vai, molti vai. non sanno, forse molti non sanno che la carbonara è un piatto tipico napoletano, che poi dopo i romani sono venuti e se la sono presi, ma essenzialmente la carbonara è napoletana, quindi ho voluto riportare di nuovo quello che è nostro a noi. Tutto qua. Addirittura, grande, grande. Allora noi ti ringraziamo, penso che pure loro ti ringraziano. Io non la sapevo questa cosa, sinceramente. Se la dici tu, mi fido. Quindi la carne No, no, potete napoletana. anche, non è che la dico io, potete anche vedere su Wikipedia. Ci sono ancora delle cose che non sono ancora confermate, però l'origine del piatto della carbonara nasce a Napoli, è un piatto tipico napoletano. Poi dopo i romani se la sono presi, però non si sa perché, ma i romani si sono presi un sacco di cose, perché non tenevano niente. Vabbè, vabbè. Poi- Vabbè, non ci fidiamo, non voglio aizzare questa polemica nel finale, però vogliamo ricordare che dove troveranno questa poesia che ora tu penso che farai il video. Ovvio, ragazzi, sul canale di Facebook di Frank e Cerrone, per chi non fosse ancora iscritto, Sulla pagina Facebook. sulla pagina di Facebook, sulla pagina di Facebook di Frank e Cerrone, chi non fosse ancora iscritto lo invito a iscriversi anche perché È non un ci rimane molto grande, tempo, dopo muore lì. è un grande. Sì, no, infatti è un minuto, voglio che è rimasto. Vabbè, comunque, voglio, Frank e Cerrone, andate a vedere la poesia di di Petto di Pollo che fra poco la registra e ve la fa, se la volete riascoltare. Vabbè, un saluto finale, Francesco, saluto a tutti quanti perché fra poco cara lì. Ciao ragazzi, grazie a Dio il misericordioso che ci ha dato l'opportunità di metterci in collegamento. Ciao Anna, a tutti quanti, Gesù, fulmine oh Dio, giallo. Gesù. Gesù misericordioso, va Eh. bene, grazie comunque. Ciao, grazie a tutti. Ci sta Antonio Puca, Cerro. Non noi che stranamente, sai, mi fatta ricordare, io so che fine ha fatto, vabbè, poi lo saluto pure a Is, Vabbè. chi sa la roba. Ciao, ciao ragazzi, grande, sempre così, attivi, Dai. Ciao a tutti. Cioè, vabbè, ciao aiuto, ci vediamo lunedì prossimo, vabbè, poi in settimana spero che esce un altro video, se no ci vediamo lunedì, no, ma esce, sicuramente esce qualcosa. Vabbè, ciao aiuto, buona serata, è stato un piacere stare con voi, Piette Pull su Frank e Cerone, la poesia, mi raccomando, vabbè.
Ciao a tutti, ciao, ciao.